Amici del canale YouTube, adesso vediamo l'innesco del cannolicchio. Tra le mani ho un mitico mazzo di cannolicchi super vivi e iniziamo a vedere a cosa bisogna stare attenti quando si maneggia il cannolicchio, perché lo conoscerete, è un'esca molto morbida, quindi bisogna stare attenti soprattutto quando utilizziamo il filo elastico. Innanzitutto, se dobbiamo estrarlo dal guscio, utilizziamo l'ago. 1 e 2, cioè i due tendini li tagliamo e questo diciamo che è il muscolo più utilizzabile da innescare. Primo accorgimento: il filo elastico. Il filo elastico deve essere sottile e poco resistente, cioè si deve rompere con facilità. Non deve essere di quelli rigidi, perché sennò poi quando lo leghiamo affonda nelle carni e rovina l'esca. Non solo, un altro accorgimento fondamentale e un errore da non fare è quello di inserirlo prima nel lago o meglio, si può inserire nel lago, però poi molte persone commettono l'errore di passare il filo elastico sul lago e poi di passare il cannolicchio sul lamo. No, sempre per lo stesso motivo succede che soprattutto nelle parti più strette il filo elastico si incastra nel lamo quando lo stiamo girando e cosa succede? Che ovviamente si impiglia nel lamo e sfracella tutta l'esca. Quindi il consiglio che vi do io è quello di passare il cannolicchio prima sul lamo e poi di legarlo col filo elastico. Le opzioni qua sono due. Lo possiamo inserire, a me piace molto mettere questa parte qui, questa dove c'è anche dove ci sono tutte le interiore del cannolicchio, sulla punta del lamo, però si può fare anche al contrario. Vedete, si passa sul lamo e poi col filo elastico, senza stare a schiacciare esageratamente, altro accorgimento: le spire del filo elastico devono essere lente, bisogna avanzare poco alla volta, non avanzare troppo velocemente, perché se andiamo avanti con le spire molto velocemente il cannolicchio si attorciglia, inizia a ruotare su se stesso e poi crea il fastidioso effetto twist. Invece questo, guardate come rimane dritto. Questo è l'innesco del cannolicchio intero, ma possiamo fare da un muscolo di cannolicchio, possiamo fare anche due inneschi. In questo caso, adesso questo lo sfilo, ovviamente può capitare che il cannolicchio sia troppo grande, quindi la divisione va fatta sicuramente prima con la forbice e non bisogna fare men che meno col mezzo cannolicchio, bisogna fare l'errore di legarlo prima sul lamo e poi passarlo sul lamo, perché bisogna fare esattamente come vi ho fatto vedere prima, ovvero taglia a metà, si passa sul lamo e poi si chiude col filo elastico. Siccome il cannolicchio è un'esca molto morbida,
soprattutto se dobbiamo insidiare pesci tipo le orate, possiamo innescarlo anche intero, o meglio col guscio. Il filo elastico non andrà più intorno al muscolo del canolicchio. Mettiamo sempre l'incisione dei due tendini, apriamo il canolicchio e se utilizziamo due ami, uno va sicuramente appoggiato qui nel bordo. Perché? Cosa succede? Quando noi lo lanciamo, il canolicchio va in trazione verso il basso. Quindi se noi l'amo lo mettiamo dentro la polpa, cosa succede? Che la straccia completamente e quasi fa uscire il canolicchio dall'altra parte. Comunque rovina l'innesco. Invece no. L'amo lo posizioniamo nella giunzione delle due conchiglie e il filo elastico lo mettiamo sul canolicchio, sulle valve. Non mi piace mettere due ami col canolicchio intero, preferisco un amo lo stesso, perché tanto poi bene o male l'orata incomincia sempre a mangiare dalla parte dove c'è più polpa, è quasi naturale. Quindi io il mono amo lo uso sia col trancio di muggine, sia col canolicchio intero, sia con, insomma, non mi piace il biamo. Per concludere voglio farvi vedere l'innesco super ciccione che solitamente presuppone la cattura di spigole, per esempio, e sono due canolicchi contrapposti. Adesso ne apro due, 1 e 2. Ovviamente l'amo deve essere di grandi dimensioni, quindi questo è un ottimo esempio. Uno lo passiamo sull'amo, l'altro lo mettiamo sul lago e poi li leghiamo uno sull'altro. Ok, quindi un primo passaggio leggero, sempre avanzando lentamente. Guardate quanto è bello questo doppio canolicchio. Poi col canolicchio ci si può sbizzarrire. In tanti dei miei video avrete visto che a me piace mettere sempre, anziché il doppio canolicchio, mettere il canolicchio e a fianco una striscia di seppia, perché si abbinano sempre le esche morbide con quelle dure, in modo che l'innesco sia più duraturo. Però siccome questo tutorial era dedicato al canolicchio, il canolicchio vi ho fatto vedere. Non dimenticatevi di attivare la campanella, spargete la voce, ditelo ai vostri amici, fateli iscrivere al canale, così diventiamo sempre di più. E più diventiamo e più tutorial vedrete nel canale. Mi raccomando, sotto il video fate le vostre domande e in base alle domande che fate ci vengono le ispirazioni per fare i nuovi tutorial. Ciao!